Io, scusate, è una breve introduzione. Il tempo indica precarietà, l'amore è stabilità. Nel mio primo volume di versi chiudevo con queste parole che è anche un augurio, che rifaccio a me stesso e che rifaccio a tutti voi. Eppure l'amore nostro sempre resta. Per le conchiglie al sasso marino, eternamente presa.